Oggi piove a dirotto, come potete vedere, e quando piove così tanto, quando piove così intensamente, a me viene sempre in mente una poesia che ho letto e ho studiato quando ero più giovane e ho sempre voglia di riascoltare questa poesia. Quindi ho pensato di leggerla a voi oggi per farvi conoscere una delle poesie più belle della letteratura italiana. Questa poesia si intitola La pioggia nel Pineto ed è stata scritta da Gabriele D'Annunzio, che è stato una delle figure più importanti e più illustri della letteratura italiana. Anche questa poesia è una delle più famose nella letteratura italiana e quasi tutti l'hanno letta, l'hanno studiata o ne hanno sentito almeno parlare. La poesia è stata scritta nel lontano 1902, quindi ha i suoi anni, e la difficoltà per voi, per chi studia italiano, potrebbe essere che le parole non sono parole moderne, non sono tutte semplici da comprendere, neanche per noi italiani in realtà. Di cosa parla questa poesia? Al centro della poesia c'è l'amore del poeta di D'Annunzio per Eleonora Duse, con cui il poeta ha avuto una relazione. Nella poesia si immagina che i due personaggi stiano camminando nella campagna quando a un certo punto arriva questo temporale e quindi loro si ritrovano nella natura, circondati dalla pioggia, da questo temporale. Il poeta parla a questa Eleonora e le descrive un po', o descrive anche a noi un po' quello che sta succedendo intorno a lui, utilizzando tutti i sensi, quindi tutti i suoni che sente, tutte le cose che vede, ed è proprio questa la bellezza della poesia. Ci sono tantissime onomatopee, tantissime allitterazioni e ti sembra quasi di essere lì con loro e davvero di sentire questi suoni e di vedere tutto quello che il poeta descrive. Come ho detto, è una delle poesie più belle che ci siano e oggi la condividerò con voi, ve la leggerò. Cercherò di fare il mio meglio per leggerla in modo molto romantico per farvi innamorare anche a voi di questa poesia, ma lascerò comunque nella descrizione del video il link al video della mia interpretazione preferita di questa poesia. Quindi vi consiglio assolutamente di cliccare su quel link e di andare ad ascoltare questa interpretazione, perché se io non darò idea della bellezza di questa poesia, quel video lo farà. Taci, sulle soglie del bosco non odo parole che dici umane, ma odo parole più nuove, che parlano gocciole e foglie lontane. Ascolta, piove dalle nuvole sparse, piove sulle tamerici salmastre ed arse, piove sui pini, scagliosi ed irti, piove sui mirti divini, sulle ginestre fulgenti, di fiori accolti, sui ginepri folti, di coccole aulenti, piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri, che l'anima schiude, novella, sulla favola bella, che ieri t'illuse, che oggi m'illude, o Ermione. Odi? La pioggia cade sulla solitaria verdura, con un crepitio che dura e varia nell'aria secondo le fronde più rade, men rade. Ascolta, risponde al pianto il canto delle cicale, che il pianto australe non impaura, né il ciel cinerino. E il pino ha un suono, e il mirto altro suono, e il ginepro altro ancora, strumenti diversi sotto innumerevoli dita. E immensi noi siam nello spirito silvestre, d'arborea vita viventi. E il tuo volto ebro è molle di pioggia, come una foglia, e le tue chiome auliscono come le chiare ginestre, o creatura terrestre che hai nome Ermione. Ascolta, ascolta, l'accordo delle aeree cicale a poco più sordo si fa sotto il pianto che cresce.
ma un canto vi si mesce più roco, che di laggiù sale dall'umida ombra remota. Il sordo più fioco s'allenta, si spegne, solo una nota ancor trema, si spegne, risorge, trema, si spegne. Non sode voce del mare, or sode su tutta la fronda crociare l'argentea pioggia che monda, il croscio che varia secondo la fronda, più folta men folta. Ascolta, la figlia dell'aria è muta, ma la figlia del limo lontana, la rana, canta nell'ombra più fonda, chissà dove, e piove sulle tue ciglia, Ermione. Piove sulle tue ciglia nere, sì che par tu pianga, ma di piacere, non bianca, ma quasi fatta virente, par da scorza tu esca. E tutta la vita è in noi fresca, aulente, il cuor nel petto è come pesca, intatta, tra le palpebre gli occhi son come polle tra l'erbe, i denti negli alveoli son come mandorle acerbe. E andiam di fratta in fratta or congiunti or disciolti, e il verde vigor rude ci allaccia ai melleoli, cintrica ai ginocchi, chissà dove, e piove sui nostri volti silvani, piove sulle nostre mani ignude, sui nostri vestimenti leggeri, sui freschi pensieri, che l'anima schiude, novella, sulla favola bella, che ieri mi illuse, che oggi ti illude, o Ermione. Questa era la poesia. Come ho detto, la mia interpretazione non è delle migliori, ma vi lascio il link nella descrizione per trovare la mia interpretazione preferita di questa poesia, letta molto meglio di come ve la ho letta io. Inoltre vi lascio anche il link per la mia pagina Patreon, dove potete trovare il testo completo della poesia e anche la traduzione in inglese, che non sarà una traduzione perfetta, però almeno potete capire il senso della poesia. Bene, la mia voce sta scomparendo, non so se potete sentirla, ma sta andando via. Forse è l'emozione della poesia o forse questa pioggia. Quindi vi saluto e ci rivediamo la prossima volta. Ciao!